Noi siamo andati in Spagna, Germania ed Inghilterra, mangiando la paella e pure i brustella. Ci dicono tutti che siamo più belli, abbiamo fatto fuori persino a Balotelli. Abbiamo perso a Kiev mangiando pandoro, si è messo in coppo stomaco persino cannuola. E se io Matador non portavo l'acqua santa, stavamo perdendo pure ad Atalanta. Mazza, bravura, vero? Mazza, bravura. Non nello spogliatoio, siamo un'equipe. Ormai nella tribuna c'è solo gente VIP. Giochiamo alle Tiad e pure al Madrigal. E il nostro allenatore è meglio Van Gaal. Noi ogni quattro giorni facciamo una trasferta. A Cagliari, a Novara, vim sofferta. Se non ci stiamo accorti, chi stanno a vim a Beff. Perché c'è sta Mazzar che mette a Fidelef. Mazz, bravura, vero? Mazz, bravura. La coppa con le orecchie alla nostra portata, il girone della morte ormai lo si è passato, anche del pronostico abbiamo i favori, perché in tutta Europa giocano i tre tenori. Avimmo un coppa in orecchio a ogni partita, ormai annanzi a noi ci stanno i favoriti, a Juve con tre gol pareva tutto bello, se non stavamo accorti segnavo Quagliarella. Mazz, bravura, mazz, bravura, mazz, bravura, vero, mazz, bravura. Abbiamo un presidente che vive a Hollywood, i poveri fa ricchi, mi pare Robin Hood. Pensate, in Europa abbiamo avuto un picco, abbiamo eliminato perfino lo Sheik. Mo siendo presidente, che mancamo vinciuto, metà simmo mazziato, metà simmo cornuto. E la prossima partita facimmo sti tre punti, che Aurelio posa un cazzo e noi pavammo conto. Mazz, bravura, mazz, bravura. Perfino su tabloid e su tutti i quotidiani si parla di Lavezzi e pure di Cavani, che restano con noi per fare lo squadrone e per vedere tutti il Napoli campione. Lo dice anche il giornale, perché sto campionato, se non vincimmo sempre, ormai stiamo inguaiati. Giocammoci tre numeri e facimmo terna sic, se non siamo a Lavezzi, vendimmo pure a sic. Mazz, bravura, vero? Mazz, bravura. Vorrei per queste feste e da Babbo Natale un Napoli da Champions, magari anche in finale, e tutti i calciatori in slit e con la renna che portano ai tifosi un sogno nella strenna. Attenti a queste feste, riccello alla Befana, che porto un orologio di plastica a Gianina, e invece che da Babbo mi vesto come Tex. Può darsi che stavolta non so fottere un Rolex. Mazza.